Buona domenica e benvenuti a questo appuntamento con l'informazione su Telefriuli. Apriamo con la cronaca perché è stato trovato morto poco dopo le 2 di questa mattina Giacomo Peruz, il cacciatore di Cordenons che ieri si era recato nella zona di Malgavalli in Caltea per attività venatoria ed escursione. Vigili del fuoco e soccorso alpino di Maniago si sono attivati per andarlo a cercare. Intorno alla mezzanotte è stata individuata la sua auto a Malgavalli e dopo un paio d'ore l'uomo è stato ritrovato privo di vita accanto al suo fucile a circa 3/4 d'ora di cammino dalla Malga. La perizia del medico legale e i dati raccolti sul posto hanno evidenziato che l'uomo ha perso la vita in seguito a caduta su terreno impervio da un'altezza di circa 25 metri. Poco distante dal punto in cui è caduto è stato trovato un cervo, anch'esso senza vita. A ritrovare il corpo dell'uomo sono stati i vigili del fuoco, ma è stato necessario attendere l'arrivo della luce per effettuare il recupero della salma. Si vota questa mattina alle 7 in 28 comuni della regione, urne aperte fino alle 23 e domani dalle 7 alle 15. Vediamo. Sono regolarmente aperti da questa mattina alle 7 i seggi nei 38 comuni del Friuli Venezia Giulia chiamati al voto per il rinnovo dei consigli comunali. Sono in totale 367.228 gli elettori del Friuli Venezia Giulia coinvolti da questa tornata elettorale. Tra questi 191.136 donne e 176.092 uomini. Seggi aperti oggi fino alle 23 e domani dalle 7 alle 15, subito dopo cominceranno le operazioni di scrutinio. Si vota ad Aiello del Friuli, Bagnari Arsa, Bertiolo, Castelnuovo del Friuli, Chions, Comeglians, Cordenons, Dogna, il comune più piccolo interessato con 227 aventi diritto, Drenchia, Erto e Casso, Grado, Palazzolo dello Stella, Palmanova, Paularo, Pinzano al Tagliamento, Pordenone, Porpetto, Pravis Domini, Resiutta, Romans di Sonzo, Ronchis, Ruda, San Giorgio di Nogaro, San Pier di Sonzo, San Quirino, San Vito al Tagliamento, Sauris, Tarcento, Torreano, Tor Viscosa, Vaionte, Vivaro e anche nel capoluogo regionale a Trieste. Il rinnovo degli organi dei comuni di Trieste, Pordenone, San Vito al Tagliamento e Cordenons può comportare lo svolgimento del turno di ballottaggio nel caso in cui al primo turno nessuno dei candidati alla carica di sindaco dovesse raggiungere la maggioranza assoluta dei voti validi. L'eventuale turno di ballottaggio è previsto per domenica 17 e lunedì 18 ottobre. E alle 12 di oggi ha votato il 9,2% degli aventi diritto in Friuli Venezia Giulia. Al momento si sono presentati alle urne 33.785 cittadini della regione su un totale di elettori di 367.228. I primi dati sull'affluenza alle elezioni amministrative a livello nazionale parlano di un 13,7%. Il Friuli Venezia Giulia è dunque al di sotto della media nazionale. Il comune della nostra regione con l'affluenza più alta risulta Cordenons al 57,6%. Per quanto riguarda i comuni capoluogo, Pordenone è al 16%, Trieste all'11,3%. Con la conclusione del cantiere notturno e la riapertura al traffico alle 9 di questa mattina, Autovie Venete e le ditte appaltatrici hanno raggiunto un importante traguardo nell'ambito dei lavori del primo sublotto del secondo lotto della terza corsia al Visopoli-Portogruaro dell'autostrada A4. È stata infatti varata anche l'ultima campata centrale del quinto cavalcavia, quella della strada provinciale 251. Come già avvenuto per gli altri 4 cavalcavia, la carpenteria metallica è stata trasportata dai carrelloni all'interno dell'autostrada necessariamente chiusa per questo tipo di operazioni ed è stata alzata con l'utilizzo di supporti chiamati torri d'appoggio. L'operazione è avvenuta in poco meno di 2 ore, poi è stata calata e posizionata sulle pile. Nei prossimi giorni verranno issate anche le 2 campate laterali. Ieri notte ad assistere alle operazioni di varo e a visitare il cantiere c'erano anche gli insegnanti e gli studenti del corso di costruzione, ambiente e territorio dell'Istituto Istruzione Superiore Da Vinci di Portogruaro. Non solo terza corsia, con la conclusione dell'esodo estivo, Autovie Venete ha ripreso le opere di manutenzione dell'asfalto sulla propria rete. Nel corso di questa settimana l'autostrada A28 Portogruaro-Conegliano sarà interessata dalla ripavimentazione della carreggiata sud in direzione Portogruaro tra gli svincoli di Fontana Fredda e Pordenone per un tratto di circa 3 km e 500 metri. Il cantiere sarà in funzione, condizioni atmosferiche permettendo, dalle 4 di lunedì 4 ottobre alle ore 23 di domenica 10. Oltre a istituire un doppio senso di circolazione sulla carreggiata nord in direzione Conegliano, sarà interdetta l'uscita dello svincolo di Porcia per chi arriva da Conegliano e l'ingresso allo stesso svincolo per chi è diretto a Portogruaro.
Fare sistema, riqualificare il quartiere fieristico, rilanciare la manifestazione con la riconferma di storiche aziende e con il ritorno di alcuni tra i maggiori brand dell'arredamento design del Friuli Venezia Giulia, gli obiettivi della 68esima edizione di Casa Moderna inaugurata ieri. Alla sua 68esima edizione, la più importante fiera del Friuli Venezia Giulia promuove e rilancia il settore casa legno arredo, con 300 marchi esposti e 46 eventi in programma su 9 giorni. Tantissime aziende, un rilancio insomma, che fa ben sperare anche per la ripartenza, per le iniziative che in qualche modo portano investimenti, danno sicurezza, danno prospettiva, danno fiducia, e quindi credo che insomma, da questa 68esima mostra della Casa Moderna, che è la fiera principe del Friuli, i friulani sono malati del mattone, quindi credo che sia un buon sinonimo di sviluppo, di friulanità, di identità, e quindi un augurio agli espositori e a chiunque viene a visitarla che lo faccia con una prospettiva di speranza e di crescita per la nostra intera comunità friulana. È una manifestazione importantissima per la città di Udine, in particolare la fiera è una realtà importante. Adesso con questa mostra, che è la più importante proprio per la fiera di Udine, riprende un'attività, un rilancio, speriamo che sia proficuo, nel senso che si tornino ad organizzare questi appuntamenti, questi incontri in una struttura così importante come la fiera di Udine. Domenica 17 e lunedì 18 ottobre i consorziati del Consorzio di Bonifica Pianura Friulana, riuniti in assemblea, saranno chiamati al voto per rinnovare il Consiglio dei Delegati. Per l'occasione le 3 principali organizzazioni agricole del Friuli Venezia Giulia si sono impegnate in un importante lavoro di sintesi che ha approdato nelle 40 candidature di una lista unitaria denominata Coldiretti CIA Confagricoltura. Una collaborazione strategica con dimensione regionale attivata anche per il rinnovo degli altri gruppi dirigenti consortili. Con il Gran Varietà, il concerto di Riccardo Fogli e la cena a favore dell'Unicef si è chiusa l'11ª edizione della Festa dei Nonni. Dobbiamo dire veramente che è stato un successo, ci abbiamo lavorato molto, è stato impegnativo, però questa festa, sia nella parte della mattina con la 6ª edizione delle premiazioni dei nonni, che nel pomeriggio, abbiamo effettivamente raggiunto l'obiettivo che ci ponevamo. È una giornata indimenticabile e credo che la figura dei nonni in questo momento sociale del nostro paese sia fondamentale, proprio perché noi vogliamo in questo 2 ottobre riconoscere nei nonni la figura più importante in questo momento in cui la nostra società ha veramente bisogno. La Gran Varietà della 50+, ha chiuso anche quest'anno la festa dei nonni con grandi nomi. Sì, avevamo come sempre un ospite nazionale, che è un po' la nostra caratteristica. Quest'anno abbiamo chiesto la sua partecipazione a Riccardo Fogli, ex Pooh, che non era mai stato a Udine se non con i Pooh, ma mai da solista, e quindi ha accettato veramente volentieri di venire con noi. Prima di lui c'è stato il cast cosiddetto locale, ma con talenti del territorio molto importanti come Simone Ravenda, il mentalista, come Anna Nesch, che è una violinista internazionale, come una piccola di 12 anni che è stata straordinaria, si chiama Giulia, e poi qualcosa di friulano, un'altra Giulia, stavolta Giulia Daici, con sua figlia Sofia Maria e con Simone Rizzi, il marito. Il Kenya domina la classifica della Maratonina Internazionale Città di Udine 2021 e in Corona Re uno straordinario Agrei Kiproti Crono, che questa mattina ha dato spettacolo su un inedito, sempre velocissimo tracciato di gara interamente racchiuso nel territorio del comune di Udine, con partenza da Via della Vittoria e traguardo in Via Vittorio Veneto. Intorno a metà percorso la rivelazione Rono ha iniziato il suo exploit, creando il vuoto attorno a sé e chiudendo in un tempo di 1 ora, 1 minuto e 59 secondi. Secondo in classifica Simba Nyakundi Dixon e terza posizione per Oseo Chisorio Chimeni. Ha invece brillato la stella della keniana Teresia Kwamboka Omosa nella gara femminile, argento per Veronica Nieri Maina, terza Mavia Lucy Muli. Ottimo anche il risultato dell'italiano Luca Parisi, nono, subito dopo di lui il friulano Francesco Nardone, che ha vinto così il titolo di campione regionale. Circa 800 gli atleti al via della maratonina della ripartenza, tornata dopo un anno di pausa forzata a causa Covid e limitatasi per senso di responsabilità dell'Associazione Maratonina Udine, promotrice dell'evento, alla sezione agonistica. Tutti i tradizionali eventi di corredo sono stati infatti
stati rimandati al prossimo anno per evitare situazioni di rischio per sovraffollamento in centro storico. Regolari e senza intoppi le procedure di verifica del Green Pass nell'area dello start in pista anche la maratoneta friulana affetta da sclerosi multipla Silvia Furlani, affezionata presenza alla maratonina. Siamo al calcio. Udinese e Pordenone oggi sono chiamate a rispondere sul campo dopo gli ultimi risultati negativi. I bianconeri reduci da 3 sconfitte consecutivi contro la bestia nera Sampdoria, mentre i Ramarri se la vedranno con il Vicenza in un match già fondamentale per non retrocedere. Sentiamo entrambi i mister, Gotti e Rastelli. Sì, è una bestia nera dell'Udinese, ma di sicuro è una bestia nera per me, perché credo che io ho perso tutte e 4 le partite che ho giocato contro la Sampdoria nella mia gestione. Mi aspetto una Sampdoria determinata come noi, vogliosa di far punti come noi. È una squadra che ha avuto un calendario analogo al nostro, perché in queste prime 6 partite ha affrontato tante delle big come noi e quindi ha raccolto magari meno punti di quelli che sono il valore intrinseco della squadra, che ritengo essere un'ottima squadra. È importante come erano quelle che abbiamo giocato prima e come saranno importanti le successive. È indubbio però che si affrontano 2 squadre alla ricerca di punti per tirarsi fuori dalle sabbie mobili e quindi sarà per tutte e 2 le squadre sicuramente una partita fondamentale per il proseguo di questo campionato. Credo che i ragazzi abbiano pagato oltre i loro demeriti alcune situazioni che abbiamo pagato a caro prezzo. E quindi sulla base delle cose positive che comunque in questo mese i ragazzi hanno fatto vedere, cercare di creare quella fiducia, di non perdere quell'entusiasmo per cercare comunque di portare a casa una vittoria che significherebbe tanto, ci farebbe un po' respirare e vedere il futuro sicuramente più roseo. Basket, la Web Gesteco Cividale comincia col piede giusto il nuovo cammino in Serie B davanti a 400 tifosi del Pala Perusini. Abbiamo ripreso le vecchie abitudini di fare bene qua in casa, come sempre le prime partite, gli esordi nascondono insidie, nascondono tensioni, nascondono preoccupazioni, poi oggettivamente è stata una settimana post finalissima di Supercoppa difficile a livello fisico, a livello di allenamenti, però insomma credo che faccio intanto in bocca al lupo ai nostri avversari come sempre, perché se lo meritano. Ci hanno provato fino alla fine, ma c'era troppo divario, anche difficile giudicare questa partita che è durata per i 5 minuti quando abbiamo preso le misure a livello difensivo, poi a turno si sono scatenati un po' tutti, ma applaudiamo una grande performance anche balistica di Simone Rocchi, mi fa piacere, benvenuto a lui con questa sua partita, possiamo aspettare con anche un pochino più di calma il rientro soprattutto di Stefano Laudoni. Temevamo molto la partita perché sai, quando giochi senza 3 giocatori importanti, di cui 2 praticamente nello stesso ruolo come Cassese e Laudoni, e giochi la prima di campionato, che già di per sé è una partita che ti mette sempre un po' d'ansia, sei molto preoccupato. Poi la squadra di Bologna è arrivata anche lei piena di problemi fisici e noi siamo stati bravi ad approcciare e soprattutto a dare continuità. Abbiamo fatto un bel salto di qualità rispetto all'anno scorso, quando raramente siamo riusciti a chiudere le partite, anche quando magari dimostravamo una certa superiorità, però non riuscivamo mai a chiuderle. Oggi, riuscendo ad andare a più 20 già nel primo tempo e poi più 30, abbiamo tenuto la partita in cassaforte e credo che questo sia l'atteggiamento giusto e sono soddisfatto. Per il momento è tutto, al prossimo TG alle 19, buon pomeriggio.